No, è non il giusto che ti chiede sempre lei, faccia ridere la ritorno, bravo, bravo, ma non risarci. Ehi, gente, questa vera al bordo, questa ce la cerchiamo noi. È inutile che li ha limitati. È inutile che mi spiego, con un uomo di penna. Ma non si ne faglia. Fermi. La luce è stata qua. Ehi, portasci. Ufi. La luce ce la devi mettere arriva al bordo. Fermati in coscienza, sono io. Io qui. E tu con il genocidio. Mi salga la mano. C'è giusto. E che ci fare le soldi? E che ci fa il mondo? C'è giusto. No, no, no! No, no, no!